Spero che il più bello è quello che viene dopo, chiaramente. Questo è stato bellissimo. Questo è stato proprio l'anno come uno se lo immagina, no? Quando dice le cose vanno tutte bene, fai una squadra buona, fatta di bravi ragazzi. All'inizio dell'anno si dice così, speriamo che è un buon gruppo. Qua quest'anno c'era veramente tutto. C'era i bravi ragazzi, i buoni giocatori, dirigenza è stata perfetta, tutto lo staff diciamo, ha funzionato perfettamente, quindi trasferte benissimo, organizzate, quindi quest'anno sembra un anno finto proprio per quanto è andato bene. Sì, chiaramente noi siamo andati a Messina per chiuderla onestamente, adesso è bello dire sì, era meglio davanti al pubblico, però noi siamo andati lì per chiudere la serie perché può capitare che gara 3 in casa ti fai prendere dall'emozione, vedi che magari parti da favorita, arrivi a gara 3 e giochi una partita pessima, puoi anche perdere, quindi noi siamo andati là per vincere. Andata male, siamo stati bravi a resettare e ripartire sicuramente dalla gara 1, quella che avevamo imposto secondo me il nostro gioco. Sì, quest'estate ci eravamo detti proprio di confermare tutto il gruppo storico della Serie B, perché onestamente i campionati si vincono sì con gli stranieri bravi in Serie C e tutto quanto, però quello che penso io è che avere un gruppo di italiani performante fa la differenza, perché bene o male comunque tutte le squadre 2 stranieri buoni li prendono, tra gli under bravi stranieri, però noi secondo me abbiamo un gruppo italiani veramente di alto livello e abbiamo fatto onestamente anche un innesto di altissimo livello, quello di Ronconi che ci ha veramente dato la vita, e poi abbiamo fatto nell'ultima settimana altri 2 innesti, quindi ci è andato tutto bene, però io penso che la svolta del campionato è stato proprio l'innesto di Ronconi. Ma adesso stiamo ancora festeggiando, quindi chiaramente secondo me quello che è la mia idea è non fare l'errore del passato, pensare di far squadre con giocatori che ci possono stare, vediamo. Secondo me adesso noi dobbiamo portarci l'esperienza della retrocessione, portarci l'esperienza della salvezza all'ultima giornata, quindi io non vorrei dimenticare quella salvezza che è stato un anno terribile pure quello, quindi è andato nel dimenticatoio, ma tecnicamente quello è stato un anno brutto. E quindi portarsi dietro questa esperienza di queste 2 partite, di queste 2 stagioni, portarsi dietro questa stagione qua per vedere che comunque le dinamiche di un team vincente possono essere queste qua e provare a fare una Serie B non per salvarsi ma per fare un buon campionato.